Il taggio è fantastico finché, per fortuna, ci ha rivelato Medical Group. Parliamo di triathlon. Siamo in collegamento con Aldo Zanetti, presidente della Silca Ultralight Vittorio Veneto. Innanzitutto buonasera e grazie per aver accettato il nostro invito. Buonasera, grazie a voi. Allora, parliamo innanzitutto del vostro impegno presente. Siete in quel di Tambre dal Pago per una preparazione con gli atleti giovanissimi. Ci vuole parlare meglio, ecco, di questo evento? Sì, siamo qui da lunedì all'Hotel Alba di Tambra dal Pago, una scelta che ripercorre un po' il nostro passato, perché per anni siamo venuti in queste zone a passare più che altro il periodo estivo, più al fresco che per fare grandi prestazioni. Ma da qui ci sono passati atleti come Katalin Tekuceanu, che ogni volta che scendeva poi in pista a settembre faceva i personali, come Federico Pagotto, che poi vinse i mondiali under 23 di triathlon cross, e quindi ci ha sempre anche portato fortuna. Poi il Covid ci ha un po' sconvolto la vita a tutti, avevamo perso questa abitudine. Da quest'anno siamo ritornati e passeremo qui una quindicina di giorni, subito dopo la gara effettuata a Fara dal Pago di domenica, il Triathlon Silca Cup. Siamo venuti qua, siamo una quindicina di ragazzini di tutte le età, non solo triathlon ma anche che fanno atletica, e quindi è un modo anche per conoscerci meglio, per familiarizzare, per parlare di tante cose che alle volte non c'è il tempo durante l'allenamento di parlare, e approfondire praticamente la nostra conoscenza e anche il nostro di trasmettere la nostra filosofia della società sportiva a cui appartengono i ragazzi, che magari alle volte sono arrivati da soltanto 6-7 mesi, un anno, e ancora non hanno avuto il modo di capire bene dove sono capitati, perché la nostra squadra è un po' una squadra un po' particolare, diciamo tra virgolette, nel senso che anche se siamo piccolini come numeri, vogliamo però fare le cose fatte bene, pensando che chi arriva da noi viene e deve avere dei motivi molto importanti per essere con noi, cioè quello prima di tutto deve essere scelte particolari, personali dell'atleta che viene con noi, deve essere motivato, deve essere sostenuto da una famiglia che ha capito cosa significa fare triathlon, soprattutto che sono 3 discipline da seguire, e poi devono anche andare bene a scuola, quindi non devono trascurare gli studi per fare sport, ma il contrario, devono mettere insieme l'uno e l'altro, che camminino parallelamente allo stesso livello. Questa è un po' la nostra filosofia e non è sempre scontato che tutti la accettino e la conoscano, e quindi è un modo di approfondire anche questo nostro modo di vivere lo sport. E quindi oltre a prepararvi dal punto di vista tecnico, atletico, anche ritrovare quella socialità che purtroppo con le restrizioni dovute all'emergenza sanitaria è andata un po' persa. Certo, guardi, proprio un'ora fa, prima di andare a pranzo, eravamo qui e in questo posto proprio facevo raccontare ad ognuno di loro, dai bambini più piccoli di 10 anni a quelli più grandi di 16, 17, 18 anni, perché erano qua, come si trovavano e perché avevano fatto queste scelte. E è saltato fuori la cosa che sono abituati a parlare poco, purtroppo, i nostri giovani, magari parlano molto col loro cellulare e non con i loro coetanei, non sapevano nemmeno, non conoscevano le storie di ognuno di loro, e quindi hanno capito il perché il suo compagno di squadra è venuto a fare triathlon. E è stato carino perché sono venute fuori dei bei riscontri, dei bei risvolti non conosciuti neanche dal sottoscritto, e quindi questo dimostra quanto è importante vivere in una comunità dove ci si parla e non ci si chiude dentro se stessi, perché questo sarebbe il modo peggiore. Io l'ho detto fin dal primo giorno: guardate che saranno 15 giorni intensi anche sotto questo punto di vista, perché faremo diverse riunioni per imparare tante cose insieme. Prima di tutto a conoscerci, ma poi anche approfondire un po' perché il triathlon, da dove viene il triathlon, cosa sono le federazioni, cosa vuol dire comunicare, cosa vuol dire accettare le regole, tanti piccoli spunti che porteremo avanti durante questo periodo, oltre che naturalmente io lo do per scontato che uno lo sappia, ma al mattino, stamattina alle 6 sveglia, alle 6 e mezza
colazione, alle 8 eravamo in piscina a nuotare, e siamo rientrati, abbiamo pranzato, adesso alle 3:30 si ritorna a correre, chi in bicicletta, chi a piedi, a seconda dell'età, fare tecnica di zona cambio. Domani ci sarà uscita di ciclismo col tecnico di ciclismo, domani mattina ci sarà di nuovo atletica, corsa, e quindi minimo sono 2 allenamenti in giorno a livello pratico, e poi ci sono minimo 2 mezz'orette, 1 oretta di riunione. Ieri per esempio l'abbiamo passata davanti al sito di informazione della Federazione Italiana Triathlon, della Federazione Italiana di Atletica, perché non tutti sanno connettersi, sanno inserirsi, sanno vedere dove sono le gare, sanno vedere dove sono le loro statistiche, perché tutto è catalogato. C'è qualcuno che ha scoperto che ha tutti i suoi dati personali inseriti nella Federazione Italiana di Atletica già da quando è iniziato, che ha fatto magari soltanto i 600, i 1000 e non sapeva neanche più di averli fatti, che tempo aveva. Sono tutte piccole cose che noi crediamo, io in modo particolare ci credo, che un atleta mano a mano che cresce devono essere dentro di lui naturalmente, e che possa essere il più autonomo possibile, il più presto possibile, e non aspettare di portarli a 30 anni per essere autonomi, devono essere autonomi a 17-18 anni. Questo è un po' anche il nostro modo di fare sport. Certo, tutti aspetti che sembrano piccoli, ma in realtà non lo sono affatto, anzi, perché come ha detto lei giustamente, non sono scontati. Le volevo chiedere, Presidente, lei ha parlato prima della gara di domenica 23 luglio che si è svolta sul lago di Santa Croce, quasi 500 gli atleti a sfidarsi, un bilancio di questa gara, di questo evento. Guardi, posso dirle, ma mi vengono un po' i brividi a dirlo, anche perché per noi fare una gara, organizzare una gara, è un motivo d'orgoglio, ma abbiamo ben in mente cosa significhi organizzare una gara, perché le gare sono prima di tutto per gli atleti che vi partecipano, non sono per i giornalisti, con tutto il rispetto, non sono per gli sponsor, con tutto il rispetto, non sono per il pubblico, con tutto il rispetto per queste componenti, ma sono prima di tutto per gli atleti. E sentire e vedere a fine gara gli atleti che ti vengono a cercare per ringraziarti di aver salvato questa gara, perché c'è stato anche un momento un po' particolare che sembrava che non si potesse più fare, e di averla portata avanti, e sicuramente sperano che ci sia ancora un futuro per questa manifestazione qua, perché è andato tutto benissimo, tra le altre cose che il tempo ci ha favorito, perché se fosse stata la giornata di lunedì sarebbe stato veramente un disastro. È andato tutto bene, ma veramente bene, perché gli atleti si sono sentiti quasi come a casa loro, hanno potuto dare il massimo delle loro possibilità in un ambiente sereno e tranquillo, con un bel pubblico, e che tutto affilato veramente liscio. Era la gara per l'atleta, e questo come organizzatore sinceramente è quello che noi vogliamo. Dopodiché, se riusciamo anche a far divertire il pubblico, se gli atleti riescono anche a dare spettacolo, se la nostra organizzazione riesce anche a dare visibilità agli sponsor, di dare un ritorno sicuramente all'amministrazione locale, e far che tutto vada bene, e compreso anche magari di riuscire a bere una birra insieme alla fine con tutti i volontari che hanno collaborato, questo sarebbe il top. Ma prima di tutto viene l'atleta che sia messo nelle condizioni di fare il meglio di se stesso, e che trovi un ambiente sicuro, intanto prima di tutto in massima sicurezza, e che gli permetta di fare la sua massima prestazione in quel momento. Questo ci siamo riusciti, e di questo ne sono orgoglioso, e sinceramente ne siamo felici. Quindi domenica è veramente stata una bellissima, grandissima giornata di sport e di triathlon in questo caso. Chiarissimo. E dunque, per averci parlato dei recenti impegni, recenti ed attuali, della Silca Ultralight Vittorio Veneto, ringraziamo di cuore il presidente Aldo Zanetti per essere stato con noi. Grazie a voi per lo spazio che ci state dando, e viva il triathlon! Massoterapia, il potere delle mani, un benessere profondo. Prenotala da Rebellato Medical Group.